petali di me nadejda slavova tu che disegni il cielo con le parole scritte nel bacio del sogno silente e mi parli dell'estate esplosa all'improvviso quando il freddo mi prende di notte tu che sfiori il profumo delle aiuole dove semino rose nel cuore quando si fa sera e mi racconti di favole mai appassite in quel giardino delle storie del vero amore si la carezza che mi accompagna ancora in un cammino tra gli autunni piangenti e quando sarò nostalgia sì la mano quella che mi sfiora per asciugare il buio